Immagina di camminare su sabbia candida, con il sussurro delle onde a fare da colonna sonora. Nel primo episodio abbiamo viaggiato tra sabbie bianchissime, acque turchesi e scenari che sembrano usciti da un sogno. Abbiamo esplorato tra le altre Bora Bora, Praia da Falesia, Grace Bay Beach, Eagle Beach e Baia do Sancho. Oggi proseguiamo il viaggio, dalla Grecia alle Bahamas, dal Messico al cuore dell'Oceano Indiano. Nuove coste, nuovi colori, stessa meraviglia. Lasciatevi trasportare dalle onde. Sull'isola di Zante, nel Mar Ionio, c'è una baia nascosta che sembra scolpita nel calcare. Navajo Beach, conosciuta anche come la spiaggia del relitto, è una mezzaluna di sabbia bianca incastonata tra alte falesie verticali. Il nome deriva da una nave cargo che si è arenata qui nel 1980. Il suo scheletro arrugginito giace ancora sulla sabbia, creando un contrasto surreale con il blu intenso del mare. La spiaggia è accessibile solo via mare, nessuna strada, nessuna costruzione, solo la natura, il vento e il suono delle onde. Dall'alto, il panorama è spettacolare, un punto di osservazione che attira fotografi e viaggiatori da tutto il mondo. Ma è solo dal mare che si comprende davvero la sua forza. Scogliere altissime, acqua cristallina e quella sensazione di trovarsi in un luogo isolato, quasi sospeso nel tempo. Whitehaven Beach si trova nel cuore della grande barriera corallina, lungo la costa orientale dell'Australia. È lunga 7 chilometri ed è fatta di silice purissima, una sabbia finissima, quasi bianca, che non scotta sotto i piedi, nemmeno nei giorni più caldi. L'acqua è trasparente, dai riflessi azzurri e verdi che cambiano con la luce e le maree. La particolarità di Whitehaven è il gioco di correnti che si crea nella zona nord, a Hill Inlet. Qui sabbia e acqua si mescolano in disegni sempre diversi. È un luogo che si osserva in silenzio, quasi con rispetto. Non ci sono hotel, bar, né stabilimenti. Solo natura. Chi arriva qui lo fa in barca o in idrovolante. Si sbarca su una spiaggia immacolata, lontana da tutto. È un'esperienza di isolamento e meraviglia, una pausa dal mondo. E adesso ci spostiamo in Messico. A Tulum, la spiaggia sembra un dipinto, sabbia chiara, palme piegate dal vento, rovine Maya che si affacciano sul mare. Un connubio raro tra bellezza naturale e storia antica. Playa Paraíso è la più celebre, una distesa aperta, con il mare che assume tonalità turchesi. Qui il tempo sembra scorrere più lento. I suoni sono quelli della brezza, delle onde, del fruscio delle palme. Tulum è un luogo che conserva ancora un'identità. Le costruzioni sono basse, molte sono in legno o materiali naturali. L'atmosfera è rilassata, ma mai banale. E mentre nuoti in queste acque, a pochi metri da te, si ergono i resti di una civiltà che abitava questo stesso luogo secoli fa. Seven Mile Beach si stende per chilometri lungo la costa occidentale di Grand Cayman. La sabbia è finissima e chiara, il mare è calmo e trasparente, con sfumature che vanno dal turchese al verde smeraldo. Al tramonto, il cielo si colora di rosa e arancio, riflessi che si specchiano sull'acqua. Lungo la spiaggia ci sono bar e piccoli resort, ma la sensazione resta di ampiezza e libertà. Camminare qui vuol dire sentirsi in un quadro vivente, con ogni onda che porta calma e meraviglia. Anse Lazio si trova su Praslin, nelle Seychelles. È protetta da 2 scogli levigati e palme che si piegano verso il mare. La sabbia è chiara e si fonde con l'acqua trasparente. Sul fondo si intravedono coralli e pesci colorati. In certi punti l'acqua raggiunge appena la caviglia, creando pozze tranquille e sicure. Non ci sono rumori di traffico, solo il canto degli uccelli e il fruscio delle foglie. Qui il tempo sembra fermarsi, lasciando spazio solo al silenzio e alla pace. Maya Bay si trova nella provincia di Krabi, in Thailandia. È la baia resa celebre dal film The Beach, con Leonardo DiCaprio. Le alte scogliere calcaree formano un anfiteatro naturale tutto intorno, aprendo una stretta via d'acqua verso il mare aperto. La spiaggia è di sabbia finissima e chiara, avvolta da un'acqua calma, dai riflessi smeraldo. Per preservare l'ecosistema, l'ingresso oggi è regolato.
Entrare a Maya Bay significa passare sotto un arco di pietra, come in un portale segreto, e trovarsi in un'oasi sospesa. Pink Sands Beach, alle Bahamas, deve il suo nome al colore rosa tenue della sabbia. Le microscopiche conchiglie frantumate danno a tutta la spiaggia una sfumatura delicata. L'acqua azzurra contrasta con il rosa, regalando un'immagine da cartolina. Non ci sono grandi strutture, solo pochi chalet immersi nella vegetazione. Lanikai Beach si trova sull'isola di Oahu, alle Hawaii, ed è famosa per la sabbia morbida e l'acqua calma. All'alba il cielo si tinge di arancio e rosa, mentre le Mokulua Islands all'orizzonte sembrano due occhi sospesi sul mare. Il vento è leggero, porta il profumo dei fiori tropicali e delle palme che si piegano sulla riva. Non ci sono grandi resort, solo case basse e un'atmosfera raccolta. Chi viene qui cerca tranquillità, nuotare in acque trasparenti, fare kayak fino alle isolette vicine o semplicemente camminare sulla battigia in silenzio. El Nido si trova all'estremità settentrionale di Palawan, nelle Filippine. È un arcipelago di scogliere calcaree che emergono da un mare turchese, creando un labirinto di baie e lagune segrete. Si esplora in barca, da una laguna all'altra, tra archi naturali e spiagge nascoste. Ogni baia ha un colore diverso, dal verde intenso di Buckwheat Bay al turchese brillante di Secret Beach. Sotto la superficie, coralli vivaci e pesci di mille forme creano un mondo sommerso. La vegetazione rigogliosa arriva fino al mare, interrompendo la linea dell'orizzonte con palme e foreste. Qui il senso di avventura è vivo. Basta un tuffo per entrare in un paesaggio che sembra fuori dal tempo. Ora facciamo tappa in Sardegna, isola di mare limpido e coste frastagliate. La Pelosa, a pochi minuti da Stintino, è celebre per la sua laguna di acque basse e limpide come vetro. La sabbia è finissima e candida, quasi irreale, e il mare assume sfumature che vanno dal turchese al blu cobalto. Proprio davanti alla riva si staglia l'isola Piana, un piccolo banco roccioso che emerge dal mare, offrendo un colpo d'occhio indimenticabile. Cala Mariolu si apre tra alte pareti rocciose sulla costa orientale. Qui la sabbia è punteggiata di ciottoli tondi e levigati. L'acqua è un turchese intenso, con fondali ricchi di pesci. Arrivarci vuol dire fare un'escursione in barca o in gommone, scoprendo grotte nascoste e anfratti segreti. Cala Golorizè, un vero gioiello protetto, è raggiungibile tramite un sentiero che inizia dall'altopiano di Golgo, offrendo un percorso montano con panorami mozzafiato. Sotto l'arco calcareo, la spiaggia è piccola ma perfetta. Il mare è profondo subito dopo la riva, ideale per tuffi spettacolari. Qui la natura regna sovrana, senza nessuna struttura turistica a disturbare il silenzio. Grazie per aver condiviso con noi questo viaggio virtuale tra alcune delle spiagge più spettacolari del mondo. Se vi siete sentiti ispirati, un like è il modo migliore per dirlo. Siamo una community di amanti dei viaggi e non vediamo l'ora di leggere nei commenti quale di questi luoghi vi attira di più. Iscrivetevi per unirvi alla nostra avventura continua e attivate la campanella per essere sempre i primi a scoprire le prossime meraviglie che esploreremo insieme.